Francesco Federico è il re della 116esima edizione dello storico Palio della Stuzza che si è svolto a Santa Maria di Castellabate. Federico ha conquistato la bandierina più importante posta a 18 metri ed anche quella posizionata ai 16 metri ottenendo così il primo e il secondo posto. Terzo classificato è Andrea Aiuto che ha preso il vessillo posto ai 14 metri. I due hanno mostrato tutta la loro abilità per conquistare i tre vessilli posizionati come da tradizione su un palo di legno. I due hanno mostrato tutta la loro abilità per conquistare i tre vessilli collocati come da tradizione su un palo di legno lungo 18 metri e cosparso di grasso animale. L'evento, organizzato dal gruppo Gli Amici della Stuzza in collaborazione con il Comitato Festa di Santa Maria a Mare e con il patrocinio del Comune di Castellabate, si è svolto sul lungomare Perrotti, dinnanzi agli occhi di migliaia tra residenti e turisti. È stata fortuna, è solo fortuna. Assolutamente no, anche perché con quest'ultima bandierina che hai conquistato ci dicevi che è la decima nel giro di una decina d'anni. 12-13 anni, è fortuna, fortuna è voglia di arrivare, di divertirsi soprattutto. Che cos'è l'astuzza per voi di Castellabate? È una tradizione che va avanti grazie agli organizzatori e tutto il lavoro che è stato fatto per montare e per smontare. Non c'è nessun segreto per vincere? No, no, è divertimento. Più ti diverti e più vinci, più ti diverti e più vinci. 25 il numero totale dei partecipanti che si sono cimentati in uno degli eventi più antichi del Cilento. La manifestazione è stata preceduta da un minuto di raccoglimento per ricordare Raffaele Malzone e Costabile di Luccia, persone da sempre legate al Paglio della Stuzza ed anche Angelo Ferraioli, il medico di Nocera Inferiore, scomparso tragicamente nei giorni scorsi proprio a Santa Maria di Castellabate. È stata una splendida giornata, un po' di maretto, diciamo, un po' fastidioso, però alla fine abbiamo portato avanti anche la 116esima edizione della Stuzza. Posso solo dire che la storia deve continuare, continuerà alla grande.